scolta sono il bagnino vi fai per favore una piada crudo scocherone e rucola va bene grazie ciao a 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